Buongiorno a tutti, come vedete siamo in superstrada sulla Fifi lì e stiamo andando in direzione Tirrenia Passeremo un weekend in family, un fine settimana tutti insieme Uno qui se la dorme, meno male, così faremo un viaggio tranquillo Abbiamo un paparino alla guida e poi ci sono anch'io Buongiorno, eccoci arrivati Eccoci qui sulla spiaggia di Tirrenia Il fagiolino che gioca E Babbo che prende la sabbia Sì, la sta piegando tutta Si sta da Dio ragazzi Eccoci nella piscina dell'albergo, sono venuti via dal mare Eccoli qua Non si beve l'acqua Ma non è acqua, bevi Ecco il panorama dalla camera Allora ragazzi abbiamo, non so se vedete, il Luna Park davanti Quindi stasera porteremo il nostro fagiolino C'è tutte le giostre e guardate che spettacolo il mare Proprio di fonte Vista mare Bellissimo ragazzi Allora ragazzi siamo venuti a mangiare al ristorante Il Cavaliere Eccoci qui Saluta Purino Sì no Scusatelo, è a scegliere il vino E abbiamo deciso di mangiare il branzino Il branzino all'isolana, il branzino alla griglia E poi abbiamo preso una cruditè di mare Che comprende tre ostriche, due scampi, due gamberoni, due gamberi rossi La tartare di tonno, il filetto dorato e il salmone Dopo vi facciamo vedere i piatti Ed ecco la mia cruditè Ragazzi è favolosa Guardate che meraviglia Ostriche Salmone Una meraviglia E qui abbiamo cozze e bovole E patatina per i miei amori Vero che sta assaggiando anche il pesciolino della mamma Questa la lasciamo ai babbo? C'è Lasciamo una Yara e babbo Vai Tieni Allora Arancia Tieni Vai Ok Io assaggio Il salmone Buono Buon appetito a tutti Buon appetito a tutti Buon appetito a tutti Ragazzi stiamo facendo un gran casino Tutto buonissimo Ragazzi è tutto buonissimo Ora voglio assaggiare il salmone Sentiamo un po' Salmone Faboloso Bisogna che vi saluto Devo finire questo piatto Con molta calma Ed ecco il nostro secondo Branzino all'isolana Ragazzi Guardate che bellezza E poi abbiamo il branzino invece semplice alla griglia Branzino alla griglia Scusate c'è qualcuno che Cosa vuoi amore? Assaggi il pesciolino con noi? Il pepe Va bene E con questo vi auguriamo Buon appetito a tutti Siamo giunti al finale Cialda con crema, chantilly e fragole Qualcuno lo scalpe Ora la assaggiamo Bellissimo E adesso siamo all'una parte di Turrenia Guardate il spettacolo E' pieno di ragazzini Che si divertono Gruppi Ne stanno arrivando altrettanto E qui abbiamo nato alle giostrine E stasera non le vuole fare Non sappiamo perché Questo è il gioco mio preferito C'è la giostra mia preferita La dovremo fare Prima o poi ce la faremo E' troppo bella Però Abbiamo fatto il mitico brujomela Questo l'abbiamo fatto ragazzi Io e Pagiolino E da Luna Parca di Turrenia è tutto Ci vediamo al prossimo video Ciao Ciao Ciao